Musica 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 2 1 vai Destra 5 150 A cartello rovescio Destra 5 stacca per tornante Destro 1 vai Stacca per tornante Destro 1 vai 50 Tornante sinistro 2 30 Sinistra 6 Molta attenzione al vuoto tornante Destro 2 fortissimo Tornante destro 2 Bravo così 150 Array sinistra 6 20 Sinistra 5 10 Array sinistra 3 Meno 50 Sinistra 6 Per destra 6 150 Destra 4 Diventa 3 Diventa 3 Meno meno Apre 5 Per subito tornante sinistro 2 Apre 5 per subito tornante sinistro 2 70 Al muro alto Al muro alto sinistra 5 Per sinistra 5 80 Ritalda destra 3 Attenzione non tagliare Ritalda destra 3 Attenzione non tagliare Per sinistra Per sinistra 5 Vai pieno 150 Destra 5 100 Attenzione stacca Alla zebra destra 2 Gira Destra 2 Gira Apre 4 Per subito Per subito sinistra 3 Gira lunga doppia Subito sinistra 3 Gira lunga doppia Moltissima attenzione Stacca allo spiazzo Alla guarda verde in sinistra 2 E subito destra 2 Bravo E subito destra 2 E destra 50 Destra 6 lunga 30 Destra 5 Per sinistra 5 Sconnessi E attenzione Destra 4 lunga suddosso In sinistra 4 Diventa 2 più Sinistra 4 diventa 2 più In destra 3 lunga doppia sconnessa E destra 4 Per ritarda sinistra 4 lunga chiude Sinistra 4 lunga chiude 50 Attenzione Sinistra 4 Tieni Stai a sinistra Al vivio non stringere Sporca destra 3 E sporca non stringere Bravo Destra 5 E destra 4 E sinistra 4 Per ritarda destra 3 E sinistra 4 30 Sinistra 3 per attenzione Destra 2 vai Per attenzione Destra 2 100 Sinistra 4 lunga Destra 6 Destra 6 Attenzione Non tagliare Sinistra Destra 4 50 Sinistra 5 Destra 5 Sinistra 5 Per Molta attenzione Destra 2 Molta attenzione Destra 2 In sinistra 5 In sinistra 5 Per destra 2 Apre Sinistra 5 30 Al muretto Al muretto ritarda Sinistra 2 su Contegira Stai largo Stai largo Stai largo Destra 3 Lunga Doppia Non tagliare la seconda La seconda noe Ale 50 50 Attenzione Al cartello ritarda Al cartello ritarda Destra 3 meno meno 50 Al cartello ritarda 3 meno meno 50 Abrei Destra 5 Attenzione Al palo Destra 4 Diventa tornante destro 1 Diventa tornante destro 1 Diventa tornante destro 1 Sinistra 4 Sinistra 4 Sinistri Destra 5 Per attenzione Sinistra 3 Destra 5 Per attenzione Sinistra 3 100 Molta attenzione Sinistra 3 Chiude 2 Stupida 3 Chiude 2 Stupida Sinistra 4 30 Destri Sinistra 5 30 Al giallo Tornante destro 1 Sporco Sporco ma c'è l'olio Guardi qui c'è l'olio eh Occhio eh Bravo Sinistra 5 30 Al giallo Destra 4 Lunga E sinistra 4 Meno meno 70 Destri Sinistra 4 Meno meno 70 Destri In destra 3 Per sinistra 4 Destra 3 Per sinistra 4 Stacca al dosso Molta attenzione Dopo per sinistra 2 Più Dopo sinistra 2 Più Destra 4 E sinistra 4 E subito sinistra 2 Sporca E destra 2 Per attenzione Sinistra 3 E attenzione Per attenzione Per attenzione Destra 2 Per attenzione Per attenzione Per destra Per destra 3 E sinistra 2 Chiude Destra 3 Sinistra 2 Chiude 50 Ai pali Sinistra 5 Non tagliare Per destra 4 Per il fila il paletto Destra 3 Meno chiude Destra 3 Meno chiude Il fila il paletto Al dosso Sinistra 3 Per destra 5 30 Attenzione Al cartello Sinistra 3 Apre Per destra 2 Meno molla Per destra 2 Meno molla 200 Vieni Compressione Al secondo cartello Sinistra 4 Al secondo cartello Sinistra 4 Per ritarda tanto Destra 2 Sporza Destra 2 Sporza in quest'anno Sinistra 3 Al verde Chiude Lunga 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 30 Destra 4 Occhio ciali C'è l'olio Per destra 5 Sinistra 3 Meno chiude E destra 3 3 Meno chiude E destra 3 E sinistra 3 Chiude Occhio Ale Tranquillo E destra 4 vai Attenzione Tornate Sinistro 2 Attenzione Tornate Sinistro 2 E destra 4 E destra 4 E attenzione Sinistra 2 Gira Sinistra 2 Gira E destra 4 30 Sinistra 4 Per destra 4 Per destra 4 Lunga lunga chiude In sinistra 2 In sinistra 2 In sinistra 2 Per molla Destra 1 diventa subito tornante destro 2 E sinistra 3 E sinistra 3 E taglia A destra 3 E sinistra 5 20 In sinistra 5 In sinistra 5 Ai doppi cartelli Sinistra 3 Doppi cartelli sinistra 3 Per destra 5 Al cartello sinistra 4 diventa 3 Sinistra 4 diventa 3 Non ci vedo il cazzo Per destra 3 Sinistra 3 Lunga 50 Destra 4 Per sinistra 3 Destra 4 Per sinistra 3 30 Attenzione al cartello sconnessa Destra 3 Occhio qui Occhio qui 150 Vai ora Fine